non c'è una pensilina libera, non c'è una pensilina libera, non c'è una pensilina libera, come cazzo faccio a mettere giù la benna io, la bici, la bici, eh? come faccio a mettere giù la bici io, guardate non c'è una bici libera, tutte piene, come cazzo faccio, nessuno mi risponde, oddio can, come faccio io, come faccio io, come faccio io, la fine per me, la finca per me, la benna per me, come faccio io, la fine per me, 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 la fine per